Ed eccoci qui, in un parchetto nella ridente provinceria di Tokyo, qui le famiglie con i loro bambini vengono a riposarsi dopo un'estenuante settimana di lavoro, inconsapevoli però che il pericolo e il male è dietro l'angolo. Ciao, bel bambino, che cosa stai facendo? Ciao, sto giocando. E a che cosa stai giocando? Sto giocando a baseball. Ma dai, se vuoi ho qui una mazza e delle palle. Ma che schifo, qui è una promosce di aiuto! Povero bambino, è la sua innocenza in pericolo, ma non c'è pericolo, perché il nostro aiuto è già pronto l'eroe dei bambini, il grande Maramanga! No, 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 che bella doccia, che cazzo, adesso, porca, che cazzo succede? C'è un bambino in pericolo. Come un bambino? Dai, è un bambino. Vabbè, porca, vabbè, andiamo. No, aiuto, aiuto, oh no, no, non avvicinarti, che schifo! Dai, vieni qui, giochiamo, giochiamo. Fermo, no, tu! Cazzo, che brutto, cosa sei tu? Io sono Maramanga, l'eroe dei bambini, e tu adesso lasci in pace quel bambino! Sì, e se no cosa mi fai? Oh, ingenuo malvagio, non sa che Maramanga ha ben più di un asso nella manica, ed ecco che sfodera il suo colpo micidiale. Pugno galattico della giustizia! Ah, il cazzo, mi ha sparato il cazzo! Ehi tu, fermo là, polizia, cosa succede qui? Venga in casarma con noi! Ah, la solita bieca giustizia plutocratica. Ma Maramanga sa come evitarsi certi guai, ed eccolo che sfodera un altro delle sue micidiali tecniche. Raggiore imbalmente, perdite della memoria! Ah, dove voi mi ha colpito? Ah, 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 ah! Così imparate a mettermi i bastoni fra le ruote! La giustizia non deve rendere conto a nessuno! Scusa, scusa! Eh, eh, che cazzo vuoi? Che cazzo c'è? Grazie Maramanga! Sì, sì, va bene, adesso lasciami andare che devo andare a finire di farmi la doccia! Senti, me lo fai un autografo? Eh, va bene, dai, veloce, carta e penna, su! Ecco qua, Maramanga, tieni, sei contento? Eh, guarda, c'è il gelataio! Eh, cosa? Comprimi un gelato! Eh, cosa? Pure gelato vuoi? Eh, mi compri un gelato? No, non te lo prendo il gelato! Dai, non rompere, prendimi il gelato! No! No, va, va, va! No! Che così impari a rompermi il cazzo! Ed ecco un'altra avventura finita per il meglio! Grazie Maramanga, e veglia sempre su di noi! Ma va, fanculo! No, va, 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 va! No, va, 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 va! No, va, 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 va! No, va, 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 va! Non, va, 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 va! No, va, va, va! Grazie a tutti.